Mi dà un altro bicchiere? È una bottiglia, una bottiglia di vino che offro io, se permette. E 24 uova per il signore. Mi raccomando fresca, se no si ubriaca. Grazie. Dicevo, a prescindere dal persin, ha provato con Daniela a usare la dolcezza. Ma come no? Certo che si è provato, ma si addormenta. Ah, si addormenta. Ma ma che tipo di dolcezza ha usato lei? Il canto. È bello, il canto è bello. Non restare a dormire sola, così calda e vogliosa. Io lo so che sei bramosa, che sei bramosa di restare a me vicino. Molto bene. Tu ti volti e ti rivolti, nel tuo letto ti rigiri. Io lo so che tu sospiri, che tu sospiri e mi pensi. Non restare a dormire sola, così calda e vogliosa. Io lo so che sei bramosa, che sei bramosa di restare a me vicino. Mi piace moltissimo. Tu ti volti e ti rivolti, nel tuo letto ti rigiri. Io lo so che tu sospiri, che tu sospiri e mi pensi. Non restare a dormire sola, così calda e vogliosa. Io lo so che sei bramosa, che sei bramosa di restare a me vicino. Ci potrebbe essere anche un'altra maniera. Tu ti volti e ti rivolti, nel tuo letto ti rigiri. Io lo so che tu sospiri, che tu sospiri e mi pensi. Non restare a dormire sola, così calda e sbagliosa. Io lo so che sei vogliosa, che sei vogliosa di restare a me vicino. E anche molto bene, devo dire come è. Tu ti rivolti e ti rivolti, nel tuo letto ti rigiri. Io lo so che tu sospiri, che tu sospiri e mi pensi. Non restare a dormire sola, così calda e sbagliosa. Io lo so che sei solo, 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 solo. Noniestro, solo, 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 solo. Io lo so che sei solo, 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 solo.